Hay un pensamiento en la palabra de Dios en el libro de Apocalipsis. C'è un pensiero nella parola di Dio nel libro dell'Apocalisse. Apocalipsis capítulo 1, versículo 1. Apocalisse capitolo 1, versetto 1. Dice la palabra de Dios: Dice la parola di Dio: la revelación de Jesucristo que Dios le dio para manifestar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto, y la declaró enviándola por medio de su ángel a su siervo Juan. Rivelazione di Gesù Cristo che Dio gli diede per mostrare ai suoi servi le cose che devono avvenire tra breve e che egli ha fatto conoscere mandando il suo angelo al suo servo Giovanni. ¿Qué les parece si nos ponemos en pie para orar? Mettiamoci in piedi per pregare. Querido Padre Celestial, gracias por estar con nosotros. Caro Padre Celeste, grazie per essere con noi. Gracias por la compañía de los ángeles en nuestro medio. Grazie Signore per la compagnia degli angeli in mezzo a noi. Señor, gracias por la presencia y la dirección de su Espíritu Santo. Grazie Signore per la presenza e la direzione del tuo Spirito Santo. Gracias por los amigos y amigas que nos acompañan. Grazie per gli amici e le amiche che ci accompagnano. Gracias por los hermanos y hermanas presentes. Grazie per i fratelli e le sorelle presenti. Padre querido, gracias Padre caro, grazie por todos aquellos y aquellas que nos siguen a través de la radio, la televisión y la internet. per tutti quelli che ci seguono attraverso la radio, la televisione o internet. Prepárenos, Señor, Preparaci, Signore, para recibir su per palabra. ricevere la tua parola. Haga posible, Padre eterno, que el Espíritu Santo Fai possibile, Padre eterno, che lo Spirito Santo nos traiga palabra de vida ci porti parole di vita para la vida eterna. per la vita eterna. Lo pedimos, Señor, Lo chiediamo, en Signore, el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén. Amen. Durante la semana estamos trabajando con la serie Durante la settimana abbiamo lavorato con la serie Un refugio para la familia. Un rifugio per la famiglia. Y hemos dicho que el refugio de la familia es Dios. E abbiamo detto che il rifugio per la famiglia è Dio El único refugio seguro ed è l'unico rifugio sicuro para la familia per la famiglia en cualquier tiempo in qualsiasi tempo. es Dios. È Dio. El Apocalipsis nos habla de la revelación de Jesucristo L'Apocalisse ci parla della rivelazione di Gesù Cristo y nos dice e ci dice que Dios le dio. che Dio diede. En el Apocalipsis descubrimos a Dios, Nell'Apocalisse scopriamo Dio, el Padre, il Padre, a Dios el Hijo Dio Figlio y Dios el Espíritu Santo, e Dio Spirito Santo. interesados por la familia. Tutti e tre interessati per la famiglia. Estamos trabajando con una pregunta. Stiamo lavorando con una domanda. La pregunta es, La domanda è: ¿quién es Jesús? chi è Gesù? Dice que Apocalipsis es la revelación de Jesucristo Si dice che Apocalisse è la rivelazione di Gesù Cristo y comienza diciendo e comincia dicendo la revelación de Jesucristo. la rivelazione di Gesù Cristo. Los versículos 4 al 6 nos presentan I versetti da 4 a 6 ci presentano al que es y que era quello che era y que ha de venir, e che ha da venire, a los 7 espíritus que están delante de su trono ai 7 spiriti che stanno davanti al suo trono y a Jesucristo, e a Gesù Cristo, el testigo fiel y verdadero. testimone fedele e verace. Está presente el Padre, È presente il Padre, el Hijo il Figlio y el Espíritu e lo Santo. Spirito Santo. El Apocalipsis nos hace ver que la familia divina L'Apocalisse ci fa vedere che la famiglia divina está interesada por nosotros. è interessata a noi. Sin embargo, Tuttavia, estamos detenidos en el libro de San Marcos, abbiamo anche parlato del libro di Marco, respondiendo a la pregunta, rispondendo alla domanda ¿quién es Jesús? chi è Gesù? Dijimos Abbiamo detto que el Evangelio según San Marcos che il Vangelo secondo San Marco lo escribió Juan Marcos lo ha scritto Marco y tomó la información e prese le informazioni de los discursos de Pedro. dai discorsi di Pietro. Juan Marcos Marco era secretario de Pedro era segretario di Pietro y allí encontró la información para hacer el Evangelio. e da lì prese le informazioni per scrivere il suo Vangelo. La primera parte del Evangelio según San Marcos La prima parte del Vangelo secondo Marco nos responde la pregunta, risponde alla domanda ¿quién es Jesús? chi è Gesù? La segunda parte del libro Invece la seconda parte del libro responde otra pregunta. risponde a un'altra domanda. ¿Quiénes son los discípulos? Chi sono i discepoli? Ya vimos Abbiamo già visto en el Evangelio según San Marcos, nel Vangelo secondo Marco número 1, 1, para Marcos Jesús es el Hijo de Dios.
Per Marco Gesù è il figlio di Dio. Para el Padre, Per il Padre, Jesús es su Hijo amado. per il Padre Gesù è suo figlio amato. Para Juan el Bautista, Per Giovanni Battista, el Señor Jesús il Signore Gesù es el Hijo de Dios. è il figlio di Dio. Para los que vivían en Nazaret, donde Cristo se había criado, E per quelli che vivevano lì dove Gesù era, dijeron que solamente era el hijo del carpintero. e dicevano solo che era il figlio del carpentiere. No aceptaron a Jesús Non hanno accettato Gesù como el Mesías, come il Messia, como el Salvador del mundo. come il Salvatore del mondo. La incredulidad de esa gente era tan fuerte L'incredulità di queste persone era così alta que Jesús allí no pudo hacer muchos milagros. che Gesù lì non ha potuto fare tanti miracoli, De manera in modo que su vida, che la sua vita, su estilo de vida, il suo stile di su vita, forma de ser, la sua forma di essere, decía diceva para ellos per egli quién era Jesús. chi era Gesù. Cuando seguimos estudiando la Biblia, Quando continuiamo a studiare la Bibbia, descubrimos que también Herodes che scopriamo che anche Erode también dijo diceva anche lui, para él per egli, quién era Jesús. chi era Gesù. San Marcos capítulo 6, Leggiamo nel Marco 6, versículo 14 al 16. versetti 14 a 16. San Marcos capítulo número 6, Prendiamo il Vangelo di Marco al capitolo 6. versículo 14 al 16. I versetti da 14 a 16 dicono: Ora il re Erode sentì parlare di Gesù perché il suo nome era diventato celebre e diceva: quel Giovanni che battezzava è risuscitato dai morti e perciò le potenze miracolose operano in lui. Altri dicevano è Elia ed altri è un profeta o come uno dei profeti. Ma Erode, udito questo, diceva: quel Giovanni che io ho fatto decapitare è risorto dai morti. Todas las personas, Tutte le persone, cuando definen a Jesús, quando definivano Gesù, dicen cómo es su vida. dicevano qual era la sua vita. Porque Jesús no es algo, Perché Gesù non è qualcosa, es alguien. è qualcuno Y no se define con una palabra, e non si definisce con una parola, se demuestra con una experiencia. si dimostra con un'esperienza. Si es verdad que Jesús es su Salvador, E se è vero che Gesù è il tuo Salvatore, si es verdad que usted lo conoce, se è vero che tu lo conosci, se nota si nota que el poder del Espíritu de Cristo che il potere dello Spirito di Cristo cambia y transforma su vida. cambia e trasforma la tua vita. ¿Es así o no es así? È così o non è così? ¿Cambió el Señor Jesús a Zaqueo? Cambiò Gesù Zaccheo? Sí. ¿Cambió el Señor Jesús a la mujer samaritana? Cambiò Gesù la donna samaritana? Sí. ¿Cambió Jesús a Pedro? Cambiò Gesù Pietro? Sí. ¿Cambió a los apóstoles? Gesù cambiò gli apostoli? ¿Sí o no? Recuerde que a dos de ellos lo llamó hijos del trueno. Ricordiamo che 2 di loro erano chiamati figli del tuono. A Juan A Giovanni y a quién más. Y a su hermano Santiago. e al fratello Giacomo. Santiago y Juan Giacomo e Giovanni en Samaria in Samaria se molestaron con los samaritanos con i samaritani porque no aceptaron a Jesús. perché i samaritani non avevano accettato Gesù. Ellos le preguntaron a Jesús, Loro chiesero a Gesù: ¿quiere que oremos a Dios para que descienda fuego del cielo y los queme? ma non possiamo chiedere a Dio che scenda fuoco dal cielo e li bruciamo tutti? Un momento, dijo el Señor Jesús. Gesù rispose: un momento, Yo no vine a perder las almas, io non è che sono venuto per bruciare le persone, vine a salvarlas. io sono venuto per salvare le persone. Ustedes no saben el espíritu que tienen. Ma tu non hai idea degli spiriti che avete Y dentro. la Biblia dice que los llamó Boanerges. E la Bibbia dice che li chiamò Boanerges. figli del tono. Boanerges. Que significa Che significa hijos del trueno. figli del trono, è una versione greca. Ese hijo del trueno Questi figli del tuono es Thor. erano Es Thor, Thor, un demonio del norte, un demonio del nord, que tiene un mazo, che ha una cosa piuttosto, un martillo, una mazza, un martillo, un martello que todo lo destruye. che distrugge tutto. No me diga que no han visto a Thor. È un supereroe, diciamo. Figlio di Odisseo. Hoy en día
Oggigiorno el enemigo, il nemico que se llama Diablo y Satanás, che si chiama diavolo e Satana, que engaña al mundo entero, che inganna il mondo intero, está tratando de vendernos toda una teología sta cercando di venderci una teologia del pasado. del passato Está cambiando el ropaje e sta cercando di cambiare para que la gente empiece affinché le persone cominciano a cambiar su mente. a cambiare la propria mente. A ver si su Biblia tiene este versículo. Vediamo se la vostra Bibbia ha questo versetto. Primera de Juan, Prima di Giovanni, capítulo 5, capitolo 5, versículo 19. versetto 19. ¿Cómo dice Primera de Juan 5, 19? Vediamo come dice la prima lettera di Giovanni, capitolo 5, versetto 19, dice: Noi sappiamo che siamo da Dio e che tutto il mondo giace nel maligno. ¿Cómo dice la Biblia? Come dice la Bibbia, Sabemos que somos de Dios. sappiamo che siamo da Dio. ¿Y ahora qué cosa dice? E poi dice El mundo entero, che il mondo intero, ¿cómo está? come sta? Bajo el maligno. Nel maligno, giace nel maligno. ¿Lo dice la Biblia? Lo dice la Bibbia? ¿Lo dice o no lo dice? Entonces nos están vendiendo, Ci sta vendendo, nos están introduciendo sta introducendo a muchas cosas molte cose del pasado del passato con tecnología en el presente. con teologia del presente. Thor, Thor, el demonio de la destrucción, che è il demonio della distruzione, Jesús señaló Gesù segnalò a Santiago y a Juan, a Giacomo e Giovanni: ¿qué espíritu tienen ustedes? che spirito avete voi? ¿Qué le pasa a ustedes? Che cosa succede a voi? Ahora, ¿cambió el Señor Jesús a Santiago? Ora, il Signor Gesù ha cambiato Giacomo? Sí. ¿Cambió a Juan? Cambiò Giovanni? Sí. Recuerde que si los muchachos eran malos, su mamá era peor. Ricordate che se uno era cattivo, l'altro era peggio. Si los dos muchachos eran malos, la mamá de ellos era peor. E se quei due ragazzi erano cattivi, la mamma era peggio. La mamá vino donde Jesús La mamma andò da Gesù y le dijo, e gli ha chiesto: por favor, per favore, te quiero pedir algo. ti devo chiedere una cosa, No me lo niegues. non me lo negare. Quiero que cuando tú estés en tu reino, Io chiedo che quando tu sarai nel tuo regno, uno de mis hijos uno dei miei figli esté a tu derecha sta a destra y el otro esté e l'altro a tu izquierda. a sinistra. ¿Era buena esa señora? Era buona questa signora? ¿Era buena esa señora? Era buona questa signora? No, esa señora era peligrosa. Questa signora era pericolosa. ¿Sí o no? Imagínense, quiero que uno de mis hijos sea Immaginate che uno dei miei figli sia el encargado de las finanzas. l'incaricato, il tesoriere, Y el otro, e l'altro el jefe militar. della famiglia, El jefe militar. della fedeltà. El jefe militar de los Ah, militares. militare, sì. Militar. Sì, sì. Muy bien. Nella difesa. Sì, Si, nella difesa. si usted tiene el dinero Se tu hai il denaro y tiene los soldados, e hai i soldati, ya lo tiene todo. allora hai tutto. ¿O no? Certo. Así que esta dama no era nada fácil. E quindi non era una domanda facile. Sin embargo, Jesús cambiò a Santiago y cambiò a Juan. Tuttavia Giovanni cambiò Giacomo e cambiò Giovanni. Herodes Erode mató a Jacobo uccise parecchie persone y Juan e Giovanni fue cambiado, è stato cambiato, transformado trasformato con el poder del Espíritu Santo. attraverso il potere dello Spirito Santo. Hay un libro que se llama Hechos de los Apóstoles C'è un libro che si chiama Atti degli Apostoli, en nuestra iglesia che è la nostra Chiesa, y hay una frase que dice e c'è una frase che dice que Juan fue tan cambiado che Giovanni fu così cambiato que se le llamó che si chiamò maestro de santidad. Maestro di Santità. ¿Tiene Cristo poder para cambiar la gente? Cristo ha il potere di cambiare le persone? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Sin embargo, Tuttavia, no obliga al Señor Jesús Dio non obbliga nessuno, a nadie. nessuno. Herodes decía Erode diceva que Jesús era che Gesù era, Juan el Bautista que había resucitado. che era Giovanni Battista risorto. Se sentía culpable Si sentiva in colpa por haber matado a Juan el per Bautista. aver ucciso Giovanni Battista. Escuche esto con cuidado. Allora ascolta questo con attenzione. Lo que usted piensa de Jesús, Quello che tu pensi di Gesù, lo que usted dice de Jesús, quello che tu dici di Gesù, lo que usted cree de Jesús, quello che tu credi di Gesù, dice dice quién es usted. chi sei tu. Eso no se puede negar.
Questo non si può negare. La adoración L'adorazione no es un culto, non è un culto, es una è experiencia, un'esperienza, un estilo de vida, uno stile di vita, una manera de ser. un modo di essere. Como usted vive, Come tu vivi, expresa esprime cómo es el Dios com'è il Dio que usted cree. in cui tu credi. Eso nadie lo puede negar. E questo nessuno lo Su può negare. forma de vivir Questa forma di dice dice quién es Jesús para usted. chi è Gesù per te. ¿Es así o no es así? ¿Es así o no es así? Così è, così. ¿Cómo era Saqueo antes de conocer a Jesús? Com'era Zaccheo prima di conoscere Gesù? Un ladrón, Un ladrone, super ladrón, super ladrone. muy ladrón. È il capo dei ladroni. Sí, el ladronazo, el jefe de los ladrones. Era il capo dei ladroni. Cuando conoció a Jesús, Quando ha conosciuto Gesù, dio la mitad de sus bienes. ha dato la metà dei suoi beni. ¿Lo dio o no lo dio? L'ha dato o non l'ha Y dato? al que engañó, E a quelli che lui le aveva devolvió ingannato, 4 veces más. gli diede 4 volte tanto. Por tal Per razón, questa ragione, el pecador llamado Saqueo il peccatore chiamato Zaccheo fue cambiado por la presencia de è Jesús. stato cambiato attraverso la presenza di Gesù. Ponga cuidado ahora. Aspetta, pone Un attenzione. joven Un giovane rico, ricco, llamado el joven rico, chiamato il giovane ricco, muy bueno, molto buono, guardador de los mandamientos, che osservava tutti i comandamenti. se encontró con Jesús Si è incontrato con y le Gesù preguntó a Jesús, e gli chiese a Gesù: Maestro, Maestro, ¿qué bien haré para recibir la vida eterna? che cosa devo fare per ricevere la vita eterna? Cristo lo miró y lo amó. Cristo lo guardò e lo amò. Le dijo, los mandamientos, ¿sabes? E tu osservi i comandamenti? Y él dijo, ¿cuáles? Quali? Y Cristo le mencionó la segunda tabla, E Cristo menzionò i comandamenti della seconda tavola, la que tiene que ver de la relación con el hombre, quella che ha a che vedere della relazione tra gli uomini. Y él dijo, E disse: eso questi lo he guardado desde que yo era niño. li ho osservati da quando sono bambino. Jesús le dijo, E Gesù disse: muy bien, molto bene, ¿sabe una cosa? sai una cosa? Solo te falta una pequeña cosa. Ti manca solo una piccola cosa. Vende todo lo que tú tienes, Vendi tutto quello che hai, dáselo a los pobres dallo ai y poveri sígueme e seguimi. y tendrás tesoro en el reino de los cielos. E tu avrai un tesoro nel regno dei cieli. ¿Qué dice la Biblia? Che cosa dice la Que Bibbia? se fue triste Che se ne andò triste porque tenía muchas posesiones. perché aveva molti possedimenti. ¿Qué se descubrió? Che cosa è scoperto? Que era un, È stato que scoperto era un mentiroso. che era un menzognero. Amaba más las riquezas Amava più la ricchezza que a Jesús. che Gesù. ¿Se perdió o se salvó? Si è perso o si è salvato? Se perdió. Si è perso. ¿Porque era bueno o porque era malo? Perché era buono o perché era cattivo? No, porque No. era pecador. Perché era peccatore. Y su corazón E il suo cuore estaba en el dinero, era nel denaro, no en Jesús. non in Gesù. ¿Se entiende o no se entiende? Si comprende? ¿Quién fue Jesús para el hombre, para el joven rico? Chi è stato Gesù per il giovane ricco? Un problema. Un problema. Dejó a Jesús Lasciò Gesù y siguió con su dinero. e ha seguito il suo denaro. ¿Es así o no es así? È così o non è così? A ver, ¿es así o no es así? Certo. Descubre en su mente y en su corazón Scopri nella tua mente e nel tuo cuore quién es Jesús para chi è usted. Gesù per te. Recuerde, Ricordati, no es cuestión de religión, non è una questione di religione, es cuestión de è relación. una questione di relazione. ¿Con quién te estás relacionando? Con chi ti stai relazionando? Porque si te relacionas con Jesús, Perché se tu ti relazioni con Gesù, Él cambiará tu vida. Egli cambierà la tua vita. Eso es innegable. Questo è innegabile. Te cambia la vida. Ti cambia la vita. ¿Recuerdan cuando crucificaron a Jesús? Vi ricordate quando Gesù è stato crocifisso? ¿Cuántos ladrones tenía a su lado? Quanti ladroni c'erano al lato suo? 2. Due. ¿Estaban muriendo por buenos o por malos? Stavano morendo perché erano buoni o erano cattivi? Malísimos. Erano cattivissimi. Por eso lo estaban crucificando. E quindi li stavano Se crocifiggendo. crucificaba lo peor de la sociedad. Si crocifiggeva la parte peggiore della società. ¿Sí o no? ¿Sí o no? La palabra cruz era una palabra obscena, La parola croce era una parola oscena, sucia. era sporca. En ningún hogar sano, In nessun posto sano, un hogar de personas serias, un luogo di persone serie, se mencionaba la palabra cruz. si menzionava la parola croce. Mucho menos Molto meno la palabra crucificado. la parola crocifisso. Era una palabra asquerosa. Era una parola molto brutta. Por eso el demonio, Per questo il demonio, empeñado, impegnato, hizo que los judíos ha fatto che i giudei gritaran, gridavano crucifícale, crocifiggilo, Crucificale. crocifiggilo.
Porque estaba claro perché era chiaro en la mentalidad judía nella mentalità que giudea todo hombre que muriera ahorcado che tutti gli uomini che morivano o crucificado lo crocifiggevano, no tenían ningún derecho a la salvación. non aveva nessun diritto alla Odiaron tanto a Jesús salvezza. Hanno odiato così tanto Gesù que gritaron che gridavano que sea crucificado. che sia crocifisso. Todo el que moría crucificado Tutti quelli che morivano crocifissi moría como un maldito de Dios. morivano come maledetti di Dio. Así que querían lo peor para el Señor E Jesús. quindi quella era la cosa peggiore. Y clavado en la cruz, E inchiodato nella croce con dos ladrones al con lado, due ladroni ai lati. el Señor Jesús tiene tanto poder Il Signore Gesù aveva tanto que en potere esa situación, che in questa situazione, que en ese in momento, quel momento, los crucificados le decían, i crocifissi, i ladroni dicevano: si tú eres el Hijo de Dios, se tu sei figlio di Dio, sálvate a ti mismo y sálvanos a nosotros. salva te stesso e salva noi. Cristo no contestaba nada. Cristo non rispondeva niente. Pero uno de los ladrones, Però uno dei due ladroni, de esos hombres malos, e uno di quelli cattivi, Le- rispose a loro, ¿tú no, all'altro: tú no temes a Dios estando en su misma condenación? tu tú no- meriti quella condanna, ¿Tú no temes a Dios estando en su misma condenación? che hai la stessa condanna. Nosotros estamos aquí Noi siamo qui porque merecemos esto. perché meritiamo questo. Pero este hombre, ¿qué mal ha hecho? Ma questo uomo che male ha fatto? Y entonces E quindi miró a Jesús ha guardato Gesù y le dijo, e gli ha detto: Señor, Signore, cuando vengas en tu reino, quando tu andrai nel tuo regno, acuérdate de mí. ricordati di me. Una pregunta, Una domanda: ¿era malo era cattivo o era bueno? o era buono? No, era pecador. Era peccatore. Si entendiéramos esa simple cosa, Se noi comprendessimo questa que la semplice gente cosa, pecadora, che la gente peccatrice, como nosotros somos pecadores, così come noi siamo peccatori, veríamos diferente a la gente. allora vedremo le persone in modo differente. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Sì. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Es usted un pecador? Tu sei un peccatore, Yo soy un pecador. io sono un peccatore. La diferencia La differenza es que vinimos a Jesús, è che andiamo a Gesù nos perdonó, e ci ha perdonato, nos recibió, ci ha ricevuto, nos lavó con su sangre, ci ha lavato col suo nos sangue, dio su espíritu, ci ha dato il suo spirito, nos vistió con su justicia, ci ha lavato con la sua giustizia, nos bautizamos, ci siamo battezzati, pusieron nuestro nombre en el libro de la vida. hanno messo il nostro nome nel libro della Ahora vita, somos miembros de la familia de e Dios ora siamo membri della famiglia y di ciudadanos del reino de los Dio, e cielos. cittadini No somos mejores que ellos. non siamo migliori di loro, El mejor es Jesús. il migliore è Gesù. Jesús ha hecho el cambio en nuestra vida. Gesù ha fatto il cambiamento nella ¿Quién es nostra vita. Jesús para ti? Chi è Gesù per te? ¿Quién es Jesús en tu vida? Chi è Gesù nella tua Eso es vita? lo que importa. Questo è quello che importa. Y tu vida dice E la tua vita dice quién es Jesús en tu vida. quello che è Gesù nella tua vita. Pero si criticas, Però si critica, si acusas, si accusa, si condenas, si condanna, si señalas, si segnala. entonces ¿dónde está Jesús? E quindi dov'è Gesù? ¿Tiene sentido o no tiene sentido? Ha senso o non ha senso? A ver, sí o no. Sì o no? Cristo dijo que vino a salvar a los pecadores. Cristo ha detto che è venuto per salvare i peccatori. Por tal razón, Per questa ragione Cristo le contestó al ladrón. Cristo ha risposto al ladrone Dice, dicendo: de cierto te digo hoy, in verità ti dico oggi, que estarás conmigo sarai con me en el paraíso. in paradiso. ¿Se salvó el ladrón? Si è salvato il ladrone? ¿Sí o no? ¿Se salvó porque era ladrón? Si è salvato perché era ladrone? No. No. ¿Se salvó porque era malo? Si è salvato perché era cattivo? No. No. Una pregunta que van a decir sí y es no. ¿Se salvó porque era pecador? Si è salvato perché era peccatore? No. No. Se salvó porque aceptó a Jesús. Si è salvato perché Se ha lo accettato dije, Gesù. se lo dije. Hay mucha gente pecadora que se perderá. Perché ci sono tante persone peccatori che si perderanno. ¿Por qué se perderán? Perché si perderanno? No aceptan a Jesús. Perché non accettano No Gesù. se entregan a Jesús. Non si consegnano a Gesù. ¿Es así o no es así? È così o non è così? Una pregunta. Una domanda. ¿Verdad que tiene sentido lo que estamos haciendo? È vero che ha senso quello che stiamo dicendo? ¿Quién es Jesús para tu Chi vida? è Gesù per la tua Ese es vita? el punto. Questo è il punto. Pregúntate tú mismo, Domanda a te stesso, como esposo, al tuo sposo, como padre, come padre, como esposa, come sposa, como madre. come madre. Tu vida dice La tua vita dice quién es Jesús para ti. chi è Gesù. La gente per que te rodea entiende La gente che è attorno a quién te. es Jesús para ti. Chi
Chiede chi è Gesù per te. Tu vida le refleja, La tua vita riflette, le muestra, mostra, le demuestra dimostra a ellos a loro quién es Jesús para ti. chi è Gesù per te. Eso es de vida o muerte. Questa è una questione No di son vita. las palabras, Non è una parola, es la vida. è la vita. ¿Se entiende o no se entiende? Si comprende o no? Estas personas que estamos estudiando E queste persone che stiamo studiando mostraron con sus vidas mostrano con la loro quién vita es Jesús para ellos. chi è Gesù per loro. Herodes, Erode, ¿a quién mató? a chi uccise? Juan el Bautista. Giovanni il Battista. Terminó Alla fine, malísimo. malissimo terminò. ¿Quién es Jesús para ti? Chi è Gesù per te? San Mateo también nos dice quién es Jesús para él. Anche Matteo dice chi è Gesù per lui. ¿Recuerdan ustedes cuando Cristo empezó a predicar en el circuito de Mateo capítulo 8 y capítulo 9? Vi ricordate quando Gesù cominciò a predicare, viene citato nel Vangelo di Matteo capitoli 8 e 9? Hay una serie de trabajos que hicimos sobre el Evangelio según San Mateo. Abbiamo fatto una serie di conferenze sul Vangelo di Matteo La serie se llama Conociendo al Rey. e la serie si chiama Conoscendo il Re. Hay como unos 56 sermones. Ci sono 56 sermoni. Usted lo puede copiar, lo puede escuchar, lo puede grabar Lo puoi copiare, ascoltare, scaricare gratis gratis en la página de lavozdelconsolador.org. nella pagina della vozdelconsolador.org. Mateo estaba trabajando en su puesto de trabajo. Stava lavorando nel suo posto di lavoro, Era un cobrador de impuestos. era un pubblicano. Jesús iba pasando frente a Mateo, Gesù passava davanti a Matteo, se detuvo, si fermò, lo miró lo guardò y le dijo una palabra: e gli ha detto solo una parola: sígueme. seguimi. Mateo abandonó todo Matteo ha abbandonato tutto y siguió a Jesús. e seguì Gesù. Oiga, una pregunta. Ascolta, ¿Y una no, domanda. no era un publicano? Non era un pubblicano, ¿Cobrador de impuestos? esattore di imposte, ¿Rechazado de la sociedad judía? rifiutato dalla società giudea, ¿Odiado por los judíos? odiato dai giudei, ¿Sí o no? sì o no? Y ahora este rabino judío, este maestro judío se para y le dice: sígueme. E ora questo maestro giudeo, questo rabbino giudeo appare e dice seguimi. ¿Sabía Cristo lo que había en el corazón de Mateo? Sapeva Cristo quello che c'era nel cuore di Matteo? Sí. Sì. Jesús sabe lo que hay en el corazón de todo el mundo. Gesù sa quello che c'è nel cuore di tutto il mondo. ¿Era Mateo un pecador? Era Matteo un peccatore? ¿Sí o no? Sì o no? Pero Cristo sabe lo que había en el corazón de Mateo. Però qui Cristo sapeva quello che c'era. Una sola palabra: Una sola parola. sígueme. Seguimi. ¿Lo siguió Mateo o no lo Lo siguió? seguì Matteo o non lo Una pregunta: ¿conoció Mateo a Jesús? Una domanda. Matteo conosceva Gesù? Sí. Sì. Lo conoció de tal manera, Lo ha conosciuto. hizo un in tal banquete modo en su casa, che fece il banchetto a casa invitó sua. a Jesús Invitò Gesù. y se emocionó tanto Mateo E si emozionò così tanto que escribió el primer evangelio de la Biblia, che ha scritto il primo Evangelo. Evangelio según San Mateo. Il Vangelo secondo Matteo. Y en el primer versículo E nel primo versetto del primer capítulo, nel primo capitolo, Mateo nos dice Matteo ci dice quién es Jesús para él. chi è Gesù per lui. Mateo 1:1, Matteo 1:1. como dice la Biblia. Leggiamo cosa dice la Bibbia in Matteo 1:1. Libro della genealogia di Gesù Cristo, figlio di Davide, figlio di Abramo. ¿De quién era hijo Jesucristo? Di chi era figlio Gesù Cristo? De Abraham. Di Abramo. ¿De quién era hijo Jesucristo? Di chi era figlio Gesù Cristo? De David. Di Davide. ¿Qué nos está diciendo Mateo? Che cosa ci sta dicendo Matteo? Mateo nos está diciendo: Matteo ci sta dicendo Jesucristo che Gesù es Cristo un verdadero judío, era un vero giudeo. viene de Abraham. Arriva da Abramo. Jesucristo Gesù Cristo es hijo de David, è figlio di Davide tiene derecho al trono. e ha diritto al trono. En otras palabras, In altre parole, está haciendo teología Mateo Matteo sta facendo teologia. en el versículo 1 E nel versetto 1 para decirnos: per dirci no es solo un profeta, non è un profeta, es más que profeta. è più che profeta. Jesucristo Gesù Cristo es Dios con nosotros. è Dio con noi. Mire el versículo 23 del capítulo 1. Guardiamo il versetto e leggiamo il versetto 23 del capitolo 1 sempre del Vangelo di Matteo. ¿Qué dice Mateo? Che dice Matteo? Ecco, la Vergine sarà incinta e partorirà un figlio, il quale sarà chiamato Emanuele, che interpretato vuol dire Dio con noi. ¿Quién dijo eso? Chi l'ha detto questo? Mateo. Matteo. ¿Quién expresó eso? Chi ha espresso questo? Mateo. Matteo. Ahora, la experiencia de Mateo nos dice a nosotros que sabía quién era Jesús. Quindi l'esperienza di Matteo dice a noi che Matteo sapeva chi era Gesù? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no?
Usted lee la Biblia y encuentra que Santiago y Juan tenían intereses personales. Leggendo la Bibbia voi scoprirete che Giovanni e Giacomo avevano degli interessi Y personali. todo el mundo quiere ser el primero. E tutti loro volevano essere il primo. ¿Sí o no? A ver, ¿sí o no? Mateo escribió el Evangelio según San Mateo. che ha scritto il Vangelo secondo Matteo. Mire, veamos rapidito así un pantallazo de la Biblia en el Nuevo Testamento. Adesso vediamo un po' la parte della Bibbia del Nuovo Testamento. Mateo escribió un Evangelio. Quindi Matteo ha scritto il Vangelo, Marcos escribió un Evangelio. Marco ha scritto il suo Vangelo, Pero Marcos no era uno de los 12. però Marco non era uno dei 12 apostoli. Lucas escribió un Evangelio. Luca ha scritto il Vangelo, Lucas no era uno de los 12. Luca non era uno dei 12. Marco escribió de lo que dijo Pedro. Marco ha scritto quello che diceva Pietro. Lucas hizo una investigación Luca ha fatto un'investigazione, y un'indagine, fue un secretario de Pablo. ed è stato segretario di Paolo. Por eso dice tanto nosotros en el libro de los Hechos. Per quello nel libro degli Atti scritto da Luca dice sempre noi. Juan era uno de los 12 Giovanni era uno dei 12 y escribió 5 libros. e ha scritto 5 libri. Evangelio según San Il Juan, Vangelo di Giovanni, primera, segunda, tercera de Juan prima, seconda e terza lettera di Giovanni y el Apocalipsis. e l'Apocalisse. Pedro escribió 2 libros, Pietro ha scritto 2 libri, primera y segunda de Pedro. prima e seconda lettera. Ahora mire con cuidado Ora, guarda con attenzione. cuánto de los 12 escribieron el Nuevo Testamento. Quanti dei 12 apostoli hanno scritto il Nuovo Testamento? Recuerde que el libro de Jacobo, Ricordiamo che il libro di Santiago, di Giacomo, hermano de Jesús, che è fratello di Gesù, no era uno de los 12. non era uno dei 12. Judas, Giuda, que escribió el libro de che ha Judas, scritto il libro di Giuda, hermano de Jesús, fratello di Gesù, no era uno de los non 12. era uno dei 12. Pablo, Paolo, que escribió todas las cartas, che ha scritto tante lettere, no era uno de los 12. non era uno dei 12. Mateo Matteo escribió una tesis ha scritto la tesi demostrando dimostrando que Jesús che Gesù era un verdadero judío era un vero giudeo y descendiente de David, e discendente di Davide, con todo el derecho al trono. e quindi aveva diritto al trono. Su evangelio Il suo Vangelo lo dirige especialmente lo dice specialmente a los judíos. ed era diretto Y la specialmente vida ai giudei. misma de E Mateo la stessa vita di Matteo demuestra dimostra que él che egli sabía quién era Jesús. sapeva chi era Gesù. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Por sus frutos los conoceréis. Li conoscerete dai propri frutti. El Evangelio según San Mateo ha traído bendiciones a tantas y tantas gente como uno no se puede imaginar. E il Vangelo di Matteo ha portato tante benedizioni a tante persone che non potete neanche immaginare. Si nos detuviéramos aquí solamente para ver a Mateo, Se noi arriviamo fin qui solamente leggendo Matteo, encontraremos cosas increíbles en el Evangelio según San Mateo. incontreremo nel suo Vangelo cose incredibili. Nunca en una genealogía judía Mai in una genealogia giudea se ponían mujeres. c'erano le donne. Y él pone 5 mujeres en la genealogía de Jesucristo. E lui nella genealogia di Gesù Cristo ha inserito 5 donne, 4 de ellas 4 di loro con una reputación peligrosa. con una reputazione pericolosa. Sin embargo, Tuttavia, Mateo dice Matteo dice que Cristo vino a salvar a su pueblo che Cristo è venuto a salvare il suo popolo de sus pecados. dai loro peccati. ¿Era un pecador Mateo? Era peccatore Matteo? ¿Sí o no? Entonces Mateo fue salvado por Cristo Jesús. E quindi Matteo è stato salvato attraverso Cristo Gesù. Es interesante el Evangelio según San Mateo. È interessante il Vangelo di Matteo. Divide el Evangelio en 3 partes. Divide il Vangelo in 3 parti. El nacimiento de Jesús, La nascita di Gesù, el ministerio de il Jesús, ministero di Gesù, la muerte, el sacrificio y la resurrección de Jesús. la morte, il sacrificio e la risurrezione di Gesù. Mateo se centra en la persona de Jesús. Matteo mette al centro la persona di Gesù. ¿Qué dice tu vida de Jesús? La tua vita, che cosa dice di Gesù? Cuando la gente te conoce, Quando le persone ti conoscono, cuando se relaciona contigo, quando si relazionano con te, cuando te escucha, quando ti ascolta, cuando comparte contigo, quando condivide con te, ¿qué dice tu vida de Jesús? che cosa dice la tua vita di Gesù? Porque tu vida Perché la tua vita es la que dice è quella che dice quién es Jesús para chi ti. è Gesù per te. ¿Se entiende? Si comprende ¿Se entiende o no se entiende? o no? A ver, ¿sí o no? Cuando tomaron preso a Jesús, cuando Quando tomaron hanno preso a fatto Jesús, prigioniero Gesù, Pedro Pietro quería disfrazarse era imbarazzato para estar cerca de Jesús. perché voleva in qualche modo avvicinarsi a Cuando Gesù. le dijeron, Quando gli disse, tú eres uno de ellos, guardate che lui è uno dei loro, tú lo sigues a él, tu segui lui. ¿qué dijo Pedro? Che cosa ha risposto?
No, yo no. No. Tú te pareces a Él Tu pensi che sia Lui. y habla como Él. Parli come Lui. ¿Cuántas veces negó Pedro a Jesús? Quante volte Pietro ha negato? 3 veces. 3 volte. ¿Cuánto tiempo tenía Pedro caminando con Jesús? Quanto tempo Pietro aveva camminato? 3 años y medio. 3 anni e mezzo. Recuerde Ricorda que cuando Juan el Bautista che quando Giovanni señaló a Jesús diciendo, segnalò Gesù dicendo: he aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, questo è l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Andrés y Juan escucharon eso. Andrea e Giovanni hanno ascoltato questo Siguieron a Jesús. e hanno seguito Gesù. Jesús le preguntó, Gesù chiese: ¿y ustedes qué quieren? e tu cosa credi? Y ellos le preguntaron, Egli dissero: Rabí, ¿dónde tú vives? Rabbi, dove vivi tu? Vengan a ver. Venite a vedere. Y ese día se quedaron con Jesús E si fermarono con Gesù hasta el otro día. fino all'indomani. Al día siguiente, E nel giorno dopo Juan Giovanni salió corriendo para buscar a su hermano Santiago. andò correndo a prendere suo figlio Y Andrés corrió a suo buscar a fratello Pedro. Giacomo. E Andrea andò a cercare Pietro. Cuando Andrés trae a Pedro, Quando Andrea portò Pietro, el Señor Jesús lo mira il Signore Gesù lo guarda. y le dice, tu nombre ya no será Pedro, tu nombre ya no será Simón, Non sarà più Pietro, te tu llamarás, ti chiamerai Simone. tu nombre ya no, tu nombre ya no será Simón, sino que te llamará Cefas, Ok, il tuo nome non sarà più Simone, ma sarà Cefa, Pietro. Pedro. Ok, De aquí en adelante tú te vas a llamar Pedro. quindi da ora in avanti ti chiamerai Pietro. ¿Le cambió Jesús el nombre? Gesù cambiò il nome, ¿Lo aceptó Jesús? lo accettò Gesù, ¿Lo recibió Jesús? lo ha ricevuto Gesù. Cuando el Señor Jesús dijo Quando il Signore Gesù que lo dice apresarían, che lo avrebbe preso, que lo maltratarían che lo avrebbero maltrattato y que iban a quitarle la vida, e che gli avrebbero tolto la vita, Pedro le dijo, Pietro dice: nunca te acontezca esto, Señor. no, non ti succeda mai questo. Jesús le dijo a Satanás, E Gesù dice a Satana: apártate de mí, Satanás, que me eres estorbo. allontanati da me, Satana. Cuando Jesús dijo lo que le iba a pasar, Quando Gesù dice quello che doveva que succedere, todos se escandalizarían de él, tutti si sono scandalizzati, que lo dejarían solo, che sarebbe rimasto solo. Pedro dijo, Pietro dice: yo no, no, io no, te acompañaré. io ti Y accompagnerò. si es necesario, dará la vida por ti. E se necessario darò la vita per Jesús te. le dijo, Gesù dice: dará la vida por mí, Pedro. darai la vita per me. Te voy a Pietro. decir una cosa. Ti voglio dire una cosa. Antes que el gallo cante, Prima che il gallo canta, me va a negar 3 veces. mi rinnegherai 3 volte. ¿Lo negó o no lo negó? Lo rinnegò o non lo rinnegò? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sin embargo, Tuttavia, Pedro se arrepintió Pietro si è pentito y volvió a Jesús. e tornò a Gesù. Judas, ¿lo vendió o no lo vendió? Giuda l'ha venduto o non l'ha venduto? ¿Se ahorcó o no se ahorcó? Si orgoglì o si orgoglì? Sì o si è no? orgoglito? Pero Pedro, aunque lo traicionó, aunque lo negó, Però Pietro, anche se lo negò, volvió a Jesús. tornò a Gesù. ¿Qué hará usted? Che voi Tal vez lo negaste. lo avete negato tante Tal vez volte. tu vida lo ha estado negando. Nella tua vita lo stai negando. Tal vez tu estilo de vida ni siquiera dice quién es Jesús. Il tuo stile di vita dice chi è Gesù Tal vez tu estilo de vida ni siquiera dice quién es Jesús. e talvolta il tuo stile di vita dice chi è Gesù. Tu estilo de vida es posible que no presente los perfiles, las características de Jesús. Il tuo stile di vita è possibile che non presenti i profili e le caratteristiche di Gesù. En primera de Pedro, capítulo 2, versículo 9, In prima di Pietro 2,9 el Señor nos presenta il Signore ci presenta la razón de ser de nuestra existencia. la ragione d'essere della nostra esistenza, ¿Para qué vivimos? il proposito per cui viviamo. Cuando nosotros descubrimos ese para qué, Quando noi scopriamo questo proposito, entonces quindi la vida cobra sentido. la vita si riempie di senso. Entonces entendemos E allora comprenderemo qué significa che significa la pregunta, la domanda ¿quién es Jesús? chi è Gesù? El versículo 9 de primera de Pedro, capítulo 2, Il versetto 9 di prima Pietro capitolo 2 dice lo que somos. dice quello che siamo. No dice seremos. Non dice saremo, No dice llegaremos a ser. non dice arriveremo ad essere, Dice somos. dice siamo. Algo que está pasando en este momento. Quello che sta passando in questo momento. ¿Qué es lo que dice el versículo? Vediamo quello che dice il versetto. Primera de Pedro, capítulo 2, versículo 9. Prima Pietro 2,9 dice: ma voi siete una stirpe eletta, un regale sacerdozio, una gente santa,
un popolo acquistato per Dio, affinché proclamiate le meraviglie di colui che vi ha chiamato dalle tenebre alla sua mirabile luce. ¿Qué cosa somos? Che cosa siamo? Linaje escogido, Gente santa, linaje escogido, scusate, stirpe real sacerdocio, reale sacerdozio, nación santa. nazione santa. Dice pueblo adquirido por Dios. Dice popolo acquistato da Dio. ¿Qué le costó a Dios comprarnos? Quanto è costato a Dio comprarci? ¿Todo Tutto? o no? ¿Sí o no? Pueblo adquirido por Dios. Popolo acquistato da Dio. Para Dios comprarnos a nosotros, Per Dio comprare noi tuvo que invertirlo todo. ha dovuto investire tutto. ¿Es así o no es así? A ver si o no. Cuando usted muere, ¿cuánto pierde? Quando voi morite, quanto perdete? Todo. Tutto. Cuando Cristo murió en la cruz, ¿cuánto perdió? Quando Cristo è morto sulla croce, quanto ha perso? Todo. Tutto. ¿Es usted una persona valiosa? Voi siete una persona di valore? ¿Sí o no? Sì o no? Sí. Sí. A Cristo le costó todo comprarle a usted. Per comprare voi a Cristo è costato tutto. Ahora, ¿por qué dice una inversión tan grande? E perché questa cosa così grande? Dice, para que anunciéis las virtudes E dice, perché annunziate la virtù de aquel que os llamó de las tinieblas di colui che vi ha chiamati dalle tenebre a la luz admirable. alla sua luce mirabile. ¿Cuál es el propósito de nuestra vida? Qual è il proposito della nostra vita? Anunciar, Annunziare, proclamar, proclamare, mostrar, mostrare, difundir, diffondere, proyectar proiettare las virtudes, le virtù, los atributos, gli attributi, los perfiles, i profili, las características, le caratteristiche, las bellezas la bellezza de Dios. di Dio. Nuestra vida tiene que reflejar la belleza de Dios. La nostra vita deve riflettere la bellezza di El Dio. secreto y el propósito del cristianismo Il segreto e il proposito del cristianesimo es que la gente conozca a Dios è che la gente conosca Dio a través del testimonio nuestro. attraverso la nostra testimonianza. ¿Se entiende o no se entiende? Si intende? ¿Sí o no? No es ni siquiera necesario decir muchas palabras. Non serve che si dicano molte parole. Nuestra vida debe reflejar la vida de Jesús. La nostra vita deve riflettere la vita di Gesù. Por eso la pregunta, Per questo faccio la domanda. ¿quién es Jesús? Chi è Gesù? No se responde con palabras, Non si risponde con parole a se questa responde domanda. con un testimonio. Si risponde con la testimonianza. ¿Qué dice Mateo 24:14? Che cosa dice? Escuchado este evangelio Che questo Vangelo sarà predicato por testimonio per testimonianza a todas las naciones a tutto il mondo. y entonces vendrá el fin. E quindi verrà la fine. ¿Cómo se predica el evangelio? Come si predicherà il Vangelo? Por testimonio. Attraverso la testimonianza. ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? Lo dice nuestra vida, Lo dice la nostra nuestra vita, la experiencia, nostra esperienza, cómo vivimos, come viviamo, la forma como nos comportamos. la forma di come ci comportiamo. Nuestra vida refleja si conocemos o no conocemos a La Jesús. nostra vita riflette se conosciamo o non conosciamo Gesù. Un grupo de sabios de Oriente Un gruppo di saggi d'Oriente cierta vez llegó preguntando, ¿quién es Jesús? si sono chiesti chi è Gesù, ¿Dónde está Jesús? dove è Gesù, ¿Dónde ha nacido el niño rey? dove è nato il bambino re. Hemos visto su estrella Abbiamo visto la sua stella y venimos para adorarle. e siamo venuti per adorarlo. Ponga cuidado a lo que viene ahora. Ponete attenzione a quello che viene adesso. San Mateo capítulo número 2, Matteo 2, versículo 1 y 2. 1 e 2. Ponga cuidado. Ponete attenzione. ¿Cómo dice Mateo capítulo 2, versículo 1 y 2? Vediamo cosa dice Matteo 2, 1, 2. Ora, dopo che Gesù era nato in Betlemme di Giudea al tempo del re Erode, ecco dei magi dall'Oriente arrivarono a Gerusalemme, dicendo: dov'è il re dei Giudei che è nato? Poiché noi abbiamo visto la sua stella in Oriente e siamo venuti per adorarlo. Pregunto, Domanda: estos reyes de Oriente, questi magi d'Oriente, estos magos como le llamaban, così magi come li chiamavano, estos sabios, questi savi, ¿eran judíos? erano giudei? No. No. ¿Eran supuestamente paganos? Erano pagani? Sí. Sì. Pregunto, Chiedo: ¿vieron esa estrella resplandeciente que anunciaba el nacimiento de Jesús? hanno visto la stella risplendente che annunciava la nascita di Gesù? ¿Sí o no? Sì o ¿A no? dónde vinieron? Da dove arrivavano? ¿A Jerusalén? Arrivavano a Gerusalemme. ¿A quién preguntaron? A chi hanno chiesto? Al rey. Al re? ¿Y qué dijo el rey Herodes? E cosa ha risposto il re ¿Qué Erode? está pasando aquí? Che cosa sta Y succedendo? mandó llamar a la gente que se supone que saben. E mandò a chiamare
le persone che lui supponeva che sapessero. ¿dónde se supone que nace el niño este? Dove si pensa che nasca questo bambino? Y dijeron, E dissero, oh, Miqueas capítulo 5, versículo 2. oh, Michea capitolo 5 versetto 2, En Belén Efrata, a Betlemme ahí debe nacer el niño. deve nascere il piccolo. Pregunto, Domando, ¿cómo es la cosa? com'è questa cosa? ¿Cómo es que los que viven ahí no saben? Com'è possibile che quelli che vivono lì non sapevano? Y los que vienen de por allá E invece quelli che arrivavano da là sí saben? sapevano. ¿Se entiende? Si intende? ¿Se entiende? Si intende? Herodes mataba a todo el que fuera un problema para él gobernar. E Erode uccideva tutti quelli che per lui erano un problema per il suo governo. Le dijo a los sabios de Oriente, Allora hanno detto ai savi d'Oriente, vayan y averigüen dónde está el niño. vai là dove sta il bambino Cuando lo encuentren, e quando lo incontri, vengan y díganme para yo ir a adorarlo también. vieni a dirlo a me così io vado ad adorarlo pure. ¿Usted cree que Herodes quería adorar al niño? Voi pensate che Erode voleva andare ad adorare il bambino? ¿Qué quería hacer con el niño? Che cosa voleva fare con il bambino? ¿Matarlo Ucciderlo o no? o no? Después que los sabios se fueron, Dopo che i saggi sono andati mató via, a todos los niños que tenían menos de 2 años. ha ucciso, ha fatto uccidere tutti i bambini che avevano meno. ¿Quién era Jesús para ese Herodes? Chi era Gesù per questo Erode? Un enemigo. Un nemico. ¿Y qué hacía Herodes con los enemigos? E cosa faceva Erode con i nemici? Los mataba. Li uccideva? ¿Se entiende por dónde vamos? Si intende cosa faceva? ¿Se entiende o no se entiende? ¿Definió Jesús la vida de mucha gente? Ha definito Gesù la vita di molte persone? Sí. Sì. ¿Definió la vida de Herodes? Ha definito la vita di Erode? Sí. ¿Definió la vida de los sabios de Oriente? Ha definito la vita dei magi d'Oriente? Capítulo 2, versículo 11. ¿Qué hicieron los sabios de Oriente cuando encontraron al niño? ¿Qué hicieron? E leggiamo Matteo 2,11, vediamo che cosa dice. Mira il lo que magi dice la d'Oriente. Biblia. Leggiamo cosa ha detto la Bibbia. E entrati nella casa trovarono il bambino con Maria sua madre e prostratisi lo adorarono. Poi aperti i loro tesori gli offrirono doni, oro, incenso e mirra. Pregunto, Chiedo, ¿adoraron al niño? adorarono il bambino? ¿Le trajeron presentes? Erano presenti? ¿Verdad que es vergonzoso Vedete com'è vergognoso que 3 gente que vienen de lejos che 3 persone che arrivavano da lontano supieron que estaban haciendo el niño rey supponevano che stava nascendo il bambino re y los que estaban ahí no sabían nada? e quelli che stavano lì non sapevano ¿Cómo se niente. explica eso? Come si spiega Que questo? esos paganos Che questi pagani supieran quién es Jesús sapevano chi era Gesù y los que estaban ahí no sabían nada. e quelli che erano lì non sapevano niente. ¿Se entiende lo que estamos tratando de decir? Si intende quello che stiamo cercando di dire? ¿Sí o no? Sì o no? Ni siquiera Né si vuole, los escribas y fariseos gli scribi e farisei fueron a averiguar si era verdad o era mentira. e praticamente dicevano delle menzogne. No fueron. Non sono andati. Cuando Cristo viene al templo a los 12 años, Quando Cristo andò nel Tempio a 12 anni, querían hacer de Cristo uno de sus discípulos. pensavano che Cristo fosse uno dei discepoli. Cristo pasó 3 días con ellos, Gesù passò 3 giorni con discutiendo de la palabra, loro, discutendo della parola, analizando las escrituras, analizzando le scritture, y se fue con sus padres. e poi è andato con suo Cuando padre. Cristo comenzó a predicar a los 30 años, Quando Cristo cominciò a predicare a 30 anni, empezaron a enojarse, e lì pensarono a molestarse con Jesús. a disturbarsi con questa cosa. ¿Quién era Jesús para ellos? Che era Gesù per loro? Un problema. Un problema. Al final tomaron una E decisión. alla fine presero una decisione. Cuando resucitó Cristo a Lázaro, Quando Gesù risuscitò Lazzaro, dijeron, no, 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 lo dissero no, esto no puede ser. Quindi non va bene. Él está poniendo la nación en peligro. Si sta mettendo un po' la cosa pericolosa. Hay que matar a este tipo. Dobbiamo uccidere questa persona. Y a Lázaro E a Lazzaro hay que matarlo también. eppure uccidere lui. ¿Quién era Jesús para los escribas y los fariseos? Chi era Gesù per gli scribi e i farisei? Un intruso. Un intruso. Una persona Una persona que no cumplía che non compie con las calificaciones que ellos querían le cose in cui loro credevano. que el Mesías cumpliera. Che il Messia invece Querían un compiva. Mesías C'era un Messia que le libertara del yugo romano, che li liberava dal gioco que lo romano, hiciera la nación más poderosa de la tierra, che li faceva diventare la nazione que le più hiciera potente tener en della abundancia terra, todos los bienes. che andava tutto bene. Pregúntese en su corazón, Chiediti nel tuo cuore. ¿quién es Jesús para Chi usted? è Gesù per te? ¿Cuál es el Jesús que usted quiere tener? Qual è il Gesù che tu vuoi ¿Cuál es el tenere? Jesús que usted se inventó? Qual è il Gesù che tu ti sei inventato?
y trate de encontrar e tratta di incontrare el Jesús de la il Biblia, Gesù della Bibbia, de la palabra de Dios. della parola di Dio, En el libro de Hebreos capítulo 1, versículo 1, del libro di Ebrei capitolo 1 versetto 1, la Biblia dice, la Bibbia dice: Dios, Dio, habiendo hablado muchas veces y de muchas maneras en otro tiempo a los padres por los profetas, dopo aver anticamente parlato molte volte, svariati modi, ai padri per mezzo dei profeti, en estos postreros días nos ha hablado por el Hijo, in questi ultimi giorni ha parlato a noi per mezzo di suo Figlio, a quien constituyó heredero de todo che egli ha costituito erede di tutte le cose, y por quien asimismo hizo el universo. per mezzo del quale ha fatto l'universo. Cuando Cristo hablaba, Quando Cristo parlava, ¿quién estaba hablando a través de Cristo? chi stava parlando attraverso Cristo? Dios. Dio. Cuando rechazaron a Jesús, Quando rifiutarono Gesù, ¿a quién estaban a rechazando? chi stavano rifiutando? A Dios. A Dio. El Señor Jesús dijo, Il Signor Gesù si dice: ustedes creyeran en los escritos de Moisés, se voi credete agli scritti di Mosè, me creerían a mí, credete a me, porque Él escribió de mí. perché Mosè ha Si scritto ustedes di me. conocieran a mi Padre, Se voi aveste me conosciuto aceptarían mio a padre, mí, avreste accettato porque me, yo vengo de parte de perché Él. io arrivo da lui. Hoy en día Oggigiorno hay muchas personas en las iglesias ci sono persone nella que se Chiesa llaman cristianas, che si chiamano cristiane, pero solo son però religiosas, sono solo religiose, porque sus vidas no reflejan a Jesús. perché la loro vita non riflette ¿Es Gesù. así o no es así? È così o non è così? Si sus vidas reflejaran a Jesús, Se la tua vita riflette Gesù, el hogar sería diferente, il luogo sarebbe la diverso. familia será diferente, La famiglia sarebbe la iglesia diversa. será La diferente, chiesa sarebbe el ambiente diversa. será diferente, L'ambiente sarebbe la gente diverso. notaría La gente la presencia de Dios en el la medio presenza di Dio in y mezzo a entregarían noi su vida a Jesús. e consegnerebbe la propria vita. ¿Necesitamos conocer a Jesús? Necessitiamo conoscere Gesù? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Cuando el hijo o la hija Quando il figlio o la figlia ven en su papá o en su mamá vanno da suo papà o da sua la mamma belleza del carácter de Jesús, e vedono la bellezza del carattere sus vidas di Gesù, cambian. la loro vita cambia. cambian, Cambia. cambian. Cambia. Es de vida o È muerte. una questione Si di vita usted o es di morte. papá o mamá, Se tu sei papà o mamma, descubrir scopri quién es Jesús para chi è usted. Gesù per voi. Es de vida o muerte. È di vita o di morte. San Juan capítulo 20, versículo 28. Giovanni 20, capitolo 20, versetto 28. Tomás, el apóstol, Tommaso l'Apostolo era un incrédulo. era un incredulo. Increíble, Incredibile. increíble, incrédulo. Era un incredibile incredulo. Uno de los apóstoles, Uno degli apostoli, seguidor de Jesús, seguace di Gesù, 3 años y medio con Jesús, che aveva passato 3 anni e mezzo con Gesù. un alumno de Jesús. Un alunno di Gesù. Cristo muere, Cristo muore, resucita, se resuscita, aparece a los apóstoles, appare agli apostoli o Tomás no está, e Tommaso non c'era. y después cuando le cuentan a Tomás, E quando poi lo raccontano a el Tommaso, Señor ha resucitado, il Signore è risuscitato, dice Tomás, dice Tommaso. déjense de cuento, Io non me ne sono reso a mí no me vengan con eso, a me non risulta. yo tengo que verlo Io devo vederlo y tocarlo e tocca y poner mi mano adentro en la herida donde le atravesaron con la espada, con la lanza, la mano nel costato. hasta que yo no vea, Fino a quando io non vedo, no creo. non credo. Oiga, qué barbarazo, qué abusador. Guardate che abuso, che barbarità. Uno de los apóstoles, Uno degli apostoli, un incrédulo. un incredulo. Entonces, si un apóstol que vivió con él 3 años y medio E quindi se un apostolo che ha vissuto per 3 anni e mezzo es un incrédulo, è un incredulo, que no podemos encontrar hoy día en cualquier de las iglesias. perché non possiamo incontrarlo in qualche parte della Chiesa? ¿Sí o no? A ver, ¿sí o no? Cristo se presentó, Cristo si è presentato, llamó a Tomás, chiamò Tommaso le dijo, ven Tomás, e gli disse: vieni Tommaso, dame tu mano. dammi la tua mano. Mira aquí las marcas de los clavos. Guarda qui il segno della Y schiavitù. ven, préstame la mano. Mira, mira, ve la herida aquí donde me partieron el corazón. Guarda, vieni, hai visto qua dove mi hanno ferito vicino al cuore? Y no seas incrédulo, E non essere incredulo, sino creyente. ma Y credente. Jesús le dijo, bienaventurado Tomás, E allora che tu sia benedetto. los que no ven y creyeron. Benedetti coloro che non vedono e ¿Qué credono. dijo Tomás? Che cosa ha detto Tommaso? San Juan capítulo 20, versículo 28, ¿cómo dice? Giovanni 20, 28 dice: allora Tommaso rispose e gli disse: Signor mio e Dio mio. Alabado sea el nombre de Dios. Lodato sia il nome di Dio. Yo no sé cuán incrédulo tú seas, Io non so quanto tu sia incredulo, pero una cosa sí sé, però una cosa so, que Jesús es real.
che Gesù è reale, que te ama che ti y ama murió por ti. ed è morto per te. ¿Recuerdan cuando leímos al Romanos capítulo 5, versículos 6, 8 y 10? Vi ricordate quando leggiamo Romani 5, versetti 6, 8 e 10? ¿Se acuerdan o no se acuerdan? Vi ricordate o no? Cuando éramos débiles, Quando eravamo deboli, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per noi. Cuando éramos impíos, Quando eravamo empi, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per noi. Cuando éramos pecadores, Quando eravamo peccatori, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per Y aún noi. siendo enemigos, E anche quando, essendo nemico, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per ¿Es noi. verdad o no es È verdad? vero o non è vero? La pregunta, La domanda, ¿quién es Jesús para ti? chi è Gesù per te? Tomás dijo que era su Señor y su Dios. Tommaso disse che era suo Signore e suo Dio. San Juan capítulo número 9, Giovanni capitolo 9, versículo 28. versetto 28. Jesús sana a un ciego de nacimiento. Gesù sana un cieco dalla nascita. Y después que hay una discusión y una peleadera con los escribas y los fariseos, E dopo che ha una discussione, una lite con gli scribi e farisei, al final Cristo viene y se encuentra con el ex ciego. e alla fine Gesù si incontra con quello che era stato cieco, Los escribas y los fariseos lo sacaron de la sinagoga. e gli scribi e farisei lo cacciarono dalla sinagoga. Ahora Cristo viene y habla con el ciego. E allora Cristo arriva e parla con quello che era stato cieco. Y el ciego dice algo acerca de Jesús. E il cieco dice qualcosa rispetto a Gesù. San Juan capítulo 9, versículo 28. Leggiamo Giovanni 9:28. Essi perciò lo ingiuriarono e dissero: Tu sei suo discepolo, ma noi siamo discepoli di Mosè. Adelante. Noi sappiamo che Dio ha parlato a Mosè, ma quanto a costui non sappiamo neanche da dove venga. Y entonces, E dopo, quell'uomo rispose e disse loro: Ebbene, è molto strano che voi non sappiate da dove venga, eppure egli mi ha aperto gli occhi. Or noi sappiamo che Dio non esaudisce i peccatori, ma se uno è pio verso Dio e fa la sua volontà, egli lo esaudisce. ¿quién está hablando? Chi stava parlando? El ciego. Quello che era stato ¿A quién le cieco. está enseñando? A chi sta insegnando? A los escribas y los fariseos. Agli scribi e ai farisei. ¿Cuál fue la historia final? Qual è stata la storia finale? Lo sacaron de la sinagoga. Lo cacciarono dalla sinagoga. Y entonces Cristo viene y se le acerca. E quindi Cristo arriva e si avvicina. Versículo 35. Versetto 35 dice, Giovanni 9:35, Gesù seppe che l'avevano cacciato fuori e trovatolo gli disse: Credi tu nel figlio di Dio? Egli rispose e disse: Chi è Signore perché io creda in lui? Gesù gli disse: Tu l'hai visto, è proprio colui che ti sta parlando. Allora gli disse: Io credo, Signore, e l'adorò. Amén. ¿El ciego creyó en Jesús como el Hijo de Dios? La persona che era stata cieca ha creduto a Gesù come figlio di Dio? ¿Sí o no? Sì. ¿Lo adoró o no lo adoró? Lo adorò o non lo adorò? La pregunta para ti. La domanda per te: ¿Crees tú en el Señor Jesús como el Hijo de Dios? credi tu che il Signore sia il figlio di Dio? ¿Sí o no? Si tú dices sí, ponte en pie conmigo. Mettiti in piedi con me. Ponte en pie conmigo. Mettiti in piedi. Dice la Biblia que cuando aquel hombre dijo que sí, Dice la Bibbia che quando uno predica che sì, le adoró. lo adorò. ¿Qué significa que le adoró? Che cosa significa che lo adorò? Número uno, Numero uno, lo reconoció como Cristo, un ser divino, lo ha riconosciuto come Cristo, un essere divino, como Dios con nosotros. come Dio con noi. Cuando usted reconoce a Cristo como Dios con nosotros, Quando tu riconosci Cristo come Dio con noi, cuando verdaderamente lo reconoces así, quando veramente lo riconosci en così, cada detalle de tu vida, ogni dettaglio della tua vita, aprende a vivir para la gloria de su nombre. apprendere a vivere per la gloria del suo nome. El apóstol Pablo dice, E l'Apostolo Paolo dice: si pues coméis se poi se come o bebéis, se qualsiasi cosa tu faccia, o bevi o mangi, hacedlo todo para la gloria de Dios. fai tutto alla gloria di Dio. Cuando conocemos a Jesús Quando conosciamo Gesù y lo recibimos en nuestra vida, e lo riceviamo nella nostra vita, entonces todo comienza a cambiar. tutto comincia a cambiare. Al mirar a Jesús, Ad ammirare Gesù, al contemplarle a Él, a contemplare Lui, el Espíritu Santo comienza a cambiarnos. lo Spirito Santo comincia a cambiarci. ¿Quién es Jesús para ti? Chi è Gesù per te? ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? Mira tu vida, Guarda la tua vita, mira tu influencia sobre los demás. guarda la tua influenza sugli altri. Si eres un hombre Se sei un uomo o un padre, o un padre, ¿cómo influencia tu vida a tu esposa?
Come influenza la tua vita tua ¿Cómo moglie? influencia tu vida a tus hijos? Come la tua vita influenza i tuoi Si figli? eres una dama, Se sei una signora, una madre, una madre, ¿cómo influencia tu vida a tu esposo? come influenza la tua vita? ¿Cómo tuo influencia sposo? tu vida a tus hijos? Come influenza la tua vita ai tuoi Es figli? innegable È innegabile que cuando conocemos a che Jesús, quando conosciamo cuando Gesù, sabemos quién es Jesús, quando sappiamo cuando chi è nos Gesù, relacionamos con Él, quando ci relazioniamo nuestra con Lui, vida la nostra vita influye sobre la gente, influisce sulle persone, hace posible fa possibile que el Espíritu de Jesús che lo Spirito di Gesù afecte a la gente influenzi le persone para bien. per il bene. La samaritana La Samaritana llegó a Samaria arrivò in después de Samaria haber sabido quién era Jesús, dopo aver saputo después de chi era haberle Gesù, dopo conocido. averlo conosciuto. La gente le creyó. La gente gli- a la mujer gli ha pecadora. creduto, a questa donna peccatrice. El Espíritu E lo Spirito habló a través de ella parlò attraverso y lei. vinieron a encontrarse con Jesús en el pozo. E le persone vennero a incontrarsi con Le Gesù pidieron nel que se posto. quedara con ellos. Gli chiesero di rimanere con Y en loro. Samaria, E in Samaria Jesús se quedó por 2 días Gesù si fermò per 2 giorni predicando el Evangelio. predicando il Vangelo. La samaritana La Samaritana conoció a Jesús. conobbe Gesù. Cuando usted conoce a Jesús, Quando tu conosci Gesù, la gente con la que usted se la relaciona gente con la quale ti relazioni queda afectada para bien viene influenzata per il bene por la presencia de Jesús. attraverso la presenza di Gesù. Eso no se puede negar. Questo non si può negare. Cuando usted tiene a Jesús, Quando tu hai Gesù, usted tiene la luz. tu hai la luce. Y cuando la luz aparece, E quando la luce appare, las tinieblas no pueden estar. le tenebre non possono No stare. importa quién sea, Non importa chi no sia. importan las Non circunstancias. importa la El circostanza. Señor Jesús tiene tanto Il poder Signore Gesù ha talmente tanto que potere cambia las che cambia la circunstancias, circostanza, que cambia los che corazones cambia il cuore y transforma la vida. e trasforma la La vita. pregunta entonces, La domanda quindi, ¿quién es Jesús para ti? chi è Gesù per te? ¿Quién es Jesús para ti? Chi è Gesù per te? No es una definición etimológica, Non è una definizione etimologica, no es una definición semántica, non è una definizione semantica, es más bien una definición ponderativa, è una definizione ponderativa porque tiene que ver con tu vida, perché ha a che vedere con la tua vita, con tu experiencia. con la tua esperienza. Aquí viene mi pregunta. E qui arriva ancora la mia ¿Te domanda. gustaría que cuando alguien te conozca Ti piacerebbe che quando qualcuno ti conosce pueda ver en ti las virtudes de Jesús, possa vedere in te le virtù di Gesù, los perfiles de Jesús, i profili di Gesù, la belleza del carácter de Jesús? la bellezza del carattere di Gesù? Cuando llegué a la iglesia tenía 18 años Quando arrivai in chiesa avevo 18 anni y me afané en conocer a Jesús. e mi sono prodigato per conoscere Gesù. Después de la Biblia, Lessi la Bibbia abracé un libro que se llama El deseado de todas las e gentes. dopo la Bibbia lessi un libro che si chiama La speranza dell'uomo, in italiano. Este libro Questo libro ha cambiado la vida de millones de seres ha humanos. cambiato la vita di milioni di persone. Es, È, por decirlo, per dirlo, la mejor biografía de Cristo Jesús. la migliore biografia di Cristo Gesù. Después de los evangelios, Dopo l'Evangelo, este libro te puede mostrar la belleza de Cristo Jesús. questo libro ti può mostrare la bellezza di Gesù. Lee ese libro. Leggi questo libro. Este libro cambió mi vida, Questo libro ha cambiato la mia vita. transformó mi manera de ver las cosas, Ha trasformato il mio modo di vedere le me cose ayudó a entender los evangelios, e mi aiutò a comprendere il Vangelo. el deseado de todas las gentes. La speranza dell'uomo. Permita a Dios Permetti, que Dio, tu vida, che la tua tu vita, testimonio, la tua haga testimonianza posible que otros conozcan a Jesús, rende possibile che altri conoscano Gesù porque tu vida lo refleje. perché la tua vita lo riflette. En 2 de Corintios capítulo 3 versículo 18, In 2 Corinzi 3,18 la Biblia dice la Bibbia dice que somos transformados de gloria en che gloria siamo trasformati di gloria in gloria como a su imagen come a sua immagine por el Espíritu. attraverso lo Spirito. Aquí viene mi pregunta. E qui arriva la mia domanda. ¿Te gustaría que el Espíritu venga a tu vida Ti piacerebbe che lo Spirito venga nella tua vita y te transforme e ti trasformi para que tu vida refleje a Jesús? affinché la tua vita rifletta Gesù? ¿Acepta el desafío? Accetti la sfida? ¿Cuánto aceptan el desafío? Quanti accettano la sfida? Alabado sea Dios. Lodato sia il A Signore. mí me gustaría orar hoy A me piacerebbe pregare adesso por un grupo muy especial. per un gruppo molto speciale. Cuando yo recibí a Jesús, Quando io ho ricevuto Gesù tenía 19 años. avevo 19 anni Empecé a estudiar acerca de él a los 18 e cominciai a studiare
all'età di 18 y anni, a los 19 años a 19 anni, le entregué mi vida a Jesús. ho consegnato la mia vita a Gesù. Desde ahí tenemos ya 40 años caminando juntos. Da lì ho camminato assieme a Gesù per 40 anni. A mí me gustaría esta noche A me piacerebbe questa sera orar por los jóvenes de la iglesia. pregare per i giovani della Chiesa. Escucha mi pregunta. Ascolta la mia domanda. Si tú tienes 35 años o menos, Se tu tieni 35 anni o meno, quiero orar contigo. allora desidero pregare con te. Escúchame. Ascoltami. ¿Te atreves hoy Vuoi osare oggi darle todo el derecho legal a Dios dare a Dio tutto il diritto legale para que el Espíritu Santo transforme tu vida affinché lo Spirito Santo trasformi la tua vita y tu vida refleje la imagen de Jesús? e la tua vita rifletta l'immagine di Gesù? Si tú tienes 35 años o menos, levanta la mano conmigo diciendo que sí, que tú quieres hacer eso. Se tu hai 35 anni o meno, alza la tua mano e dici che sì, tu vuoi questa cosa. Si usted tiene 35 años o tiene 36, no le toca. 35 o Da menos. 35 anni in meno, al Es que resto non tocchi. in En questo una momento. ciudad viene una doña que tenía como 75 In una città c'era una donna che aveva 75 y anni muy firme y muy segura me dijo, e molto ferma e sicura mi disse: mis hijos no vinieron, "Prego, mis pastor." hijos no vinieron Ah, i miei figli non sono venuti y mis nietos no están aquí, e i miei nipoti non sono qui. yo los represento. Io li rappresento. No queremos representantes. Noi non vogliamo rappresentarli. Vamos a orar por esas personas. Si usted tiene 35 años o menos Se abbiamo y toma 35 la anni o meno, decisión prendi la de decisione que el Espíritu le cambie para reflejar a Jesús, venga aquí al frente conmigo, póngase aquí e al che lado prende conmigo, la vamos a orar. decisione che lo Spirito Santo 35 años y medio, yo lo quiero aquí al frente Venite conmigo. qui, di fronte a Alabado me. sea Dios. Venite ¿Se qui. imagina lo que pasaría Da en esta 35 anni in iglesia? meno. ¿Se imagina lo que pasará en esta iglesia? Vi immaginate cosa succederà in Que el questa Espíritu chiesa? Santo llene la vida de todos estos jóvenes, Che lo Spirito Santo riempia la vita di tutti que questi sean un giovani, ejemplo y un testimonio en sus hogares, che siano un esempio e una testimonianza delle loro una famiglie, inspiración para sus padres, un'ispirazione per i suoi per un i propri ejemplo para genitori, sus hermanos menores, un esempio per i loro fratelli un minori, testimonio en la escuela, una testimonianza nella scuola, un poder en la iglesia. un potere nella chiesa. Pablo dice, Paolo dice: os escribo a vosotros jóvenes, scrivo a voi giovani, porque habéis vencido al maligno. perché avete vinto il maligno. Permita a Dios, Permetti a Dio, y Él quiere, perché Egli que el desidera Espíritu Santo descienda sobre estos jóvenes che lo Spirito Santo discenda sui giovani y que ellos inspiren a sus padres e che loro ispirino i loro genitori para que todos sean llenos del Espíritu Santo. affinché tutti siano ripieni dello Spirito ¿Es Santo. hermoso o no es hermoso? È bello o non è bello? ¿Sí o no? Sì o no? Mire qué cosa linda. Guarda che cosa bella. Usted puede llevar lo que usted quiera en la vida, Tu puoi arrivare a tutto quello che vuoi nella pero si vita, estos chiquitos no van al cielo, però se questi ragazzi non vanno in usted cielo fracasó. è la rovina. Gane todos los éxitos que usted quiera. Prego, Pastore? Gane todos los éxitos que usted quiera. Puoi guadagnare tutto il successo che vuoi, Todo el dinero que usted se quiera ganar. tutto quello che vuoi guadagnare, Lo que usted quiera recibir. tutto quello che vuoi ricevere, Pero si no lleva a sus hijos al cielo, però se non porti questi figli in cielo usted fracasó. è la rovina. ¿Es así o no es así? È così o non è così? ¿Sí o no? Me alegra saber Mi fa piacere sapere que todos los que están de aquel lado tienen más de 35 años. che tutti quelli che sono al lato mio hanno Pero meno di hay 30. una cara muy joven que yo en el ambiente que jamás pensé que tenía 35 años. C'è il viso di una donna che pensavo che avesse meno di 35 anni. De verdad que hay personas aquí como que no tienen... Yo no creo que usted tenga 35 años. È sicura che non ha meno di 35 anni. Usted no tiene 35 años, ¿verdad que no? ¡Oh! Tu hai 35 anni, tu Dice que tiene más que eso. Dios le bendiga entonces. Dio ti Ya estoy benedica. tranquilo, ya estoy tranquilo, ya estoy tranquilo. Tranquilli. Me decía, pero ¿por qué esta muchacha no está aquí al Come frente? mai questa ragazza non è venuta qui? Dice que tiene más de 35, alabado sea Dios. 35, lodato sia il Signore. Muy bien. Molto bello. ¿Le parece bien si oramos por estos jóvenes? Che ne pensate se preghiamo per questi giovani? Yo pregunto, ¿son ellos? Io chiedo, sono loro? Uno della Chiesa? ¿Se imagina que el Espíritu se derrame sobre ellos desde ahora y para siempre? Immaginate che lo Spirito si posi su loro da ora e per sempre. Será algo maravilloso. Non sarebbe meraviglioso? Que la ciudad, que toda la isla de Sicilia Che la città e tutta l'isola della Sicilia sepa
sappia que en este lugar che in questo luogo el Espíritu Santo se derramó en estos jovencitos. lo Spirito Santo si è posato su loro. En el día de Pentecostés, Nel giorno della el Pentecoste Espíritu se derramó sobre 120 lo personas. Spirito si posò su 120 Y persone de esos 120 e questi 120 se ha llenado el mundo entero. e da questi 120 si è riempito il mondo intero. ¿O no? O no? Así que con este puñadito, E qui con questi ragazzi Dios con puede questo llenar gruppo toda di la ragazzi, isla, si può riempire tutta l'isola, toda la Italia, tutta l'Italia, toda Europa tutta l'Europa y el mundo si es necesario. e il mondo se è necessario. ¿Usted lo cree? Voi lo credete? Entonces vamos a orar. Allora preghiamo. Padre querido, Padre caro, gracias grazie por darnos a Jesús. perché ci hai dato Gesù. Gracias por su palabra bendita. Grazie Signore per la tua parola benedetta. Gracias porque en ella encontramos la verdad. Grazie perché nella tua parola incontriamo la verità. Gracias porque ella nos explica, Señor, y nos enseña Grazie Signore perché la tua parola ci spiega e ci insegna y nos hace comprender la respuesta a la pregunta, e ci fa comprendere la risposta alla domanda ¿quién es Jesús? chi è Gesù. Hoy, Señor, Oggi Signore queremos vivir la vida de Cristo. desideriamo vivere la vita di Cristo. Que el Espíritu Santo nos cambie y nos transforme Che lo Spirito Santo ci cambi e ci trasformi para reflejar la imagen de Cristo. per riflettere l'immagine di Cristo. En esta hora, Señor, In quest'ora, Signore, como ministro del Evangelio, come ministro del Vangelo, rogamos de una manera muy especial preghiamo in una maniera molto speciale que su Espíritu Santo descienda che il tuo Spirito Santo discenda sobre cada uno de estos jóvenes y jovencitas, sopra ciascuno di questi giovani, que sean lavados y lavadas con la sangre de Jesús. che siano lavati con il sangue di Gesù, Que cada uno de ellos y ellas sea vestido con su manto de justicia. che ciascuno di loro, Signore, sia vestito del tuo manto di giustizia Que el Espíritu Santo descienda sobre cada uno de ellos y ellas. e che lo Spirito Santo scenda su ciascuno di loro Que su gracia bendita les transforme cada día. e che la tua grazia benedetta li trasformi ogni giorno. Que su mano todopoderosa les sostenga en todo momento. Signore, che la tua mano onnipotente li possa sostenere in ogni momento Que usted les conserve sin caer hasta que Cristo venga. e che tu li conservi, Signore, senza cadere fino a che Cristo venga. Que cada uno de ellos y ellas sean luz en la oscuridad de este mundo. Che ciascuno di loro possa essere luce nell'oscurità di questo mondo. Que millones de ángeles poderosos le acompañen y le protejan. Che milioni di angeli potenti li accompagnano e li proteggano. Padre querido, Padre caro, y cuando usted venga, e quando tu verrai, que ellos y ellas, che loro, con toda su familia, con tutte le loro famiglie, puedan levantar las manos al cielo y decir, possono alzare la mano verso il cielo e dire: este es nuestro Dios. questo è il nostro Dio. Le hemos esperado E noi l'abbiamo aspettato y Él nos salvará. ed Egli ci salverà. Padre Santo, Padre Santo, que el mundo entero sepa che il mondo intero que sappia en esta ciudad de che Catania, in questa città di Catania, aquí en Sicilia, in Sicilia, el Santo Espíritu il Santo Spirito descendió è disceso sobre estos jóvenes y jovencitas. su questi giovani, Que sean una inspiración en sus hogares, che siano un'ispirazione nelle loro un famiglie, testimonio para papá y mamá. una testimonianza per papà e mamma. Padre querido, Padre caro, que nada ni nadie les pueda tocar. che nessuno e niente li possa toccare. Señor, Signore, les entregamos en su mano santa. noi li consegniamo nella tua mano santa, Consérvele para usted conservali per y te con usted. e con te. Lo pedimos, Dios, Lo chiediamo, Dio, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén, Señor. Amen, Signore. Amén, Señor. Amen, Signore. Que Dios les bendiga, Che Dios les Dio guarde. vi